Un saluto a tutti, io sono Manuel Aschi e vi do il benvenuto ad una nuova sfida delle battaglie rap epiche! Oggi si sfideranno Babbo Natale contro la Befana! Comincia la sfida! Ciao a tutti bambini, io sono Babbo Natale, vivo al Polo Nord e qui fa un freddo glaciale. Befana, visto che ti sei comportata male, ti regalo la benzina, così ti puoi bruciare. Sono io che ti do fuoco, ciccione, meno male, mi stava per finire il carbone. Io sono la Befana, vinco io, sta a vedere, perché ti infilo la mia scopa su per il sedere. La Befana viene di notte, come le mignote, questa sfida perderai e prenderai le botte. Ma non riesco a farti male, perché sei così brutta che non ti si riesce neanche a guardare. Ti invito a casa mia, due le tue renne, così mi riempio la faccia di sberle. Ma sei così grasso che rimbalzano le mani, così grasso che se ti tuffi il mare arriva uno tsunami. Befana, ma vedi di stare zitta? E se ti vedi in giro, ti investo con la slitta. Hai fatto la letterina? Tanto l'ho stracciata, ti regalo la carta igienica fatta di carta metrata. Caro babbo sei banale, mi hai rotto le palle dell'albero di Natale. Mi fai schifo come canditi nei panettoni. A Natale puoi levarti dai coglioni. Befana, attaccati a sta calza. Sei così brutta, ti regalo un sacco nero, così ti compri la faccia. Perché ti succede spesso che la gente ti pisce addosso perché sei un cesso. Babbo Natale, quanto cibo ingoia? Ha detto sì al colesterolo e no a Valfoia. Anzi ha detto sì al vassoio. Che roba, mangi così tanti hamburger che hai fallito, McDonald's. Sei una vecchia, Meggera. Sei così vecchia che hai fatto la cameriera, l'ultima cera. Puzzano di vecchio anche i tuoi abiti. Sei così vecchia che hai visto costruire dal vivo le piramidi. Sei tu quello più vecchio e ti manca la memoria. Andavi a scuola con i libri di pietra. Nella preistoria la ruota ancora non esisteva. Sei così vecchio che i tuoi nonni erano, Adamo ed Eva. Ti suono come le campane di Jingle Bell. Stammi lontano, Befana, che ti puzzano le shelf. Fai schife, non ti dico una frottola. Guarda, sta nevicando. Ah no, che schife la tua forfora. Quando Babbo Natale è diventato maggiorenne. Più che un diciottenne, era un cicciottenne. Ora sei un cicciobomba e ci potresti muocere. Attenti bambini, Babbo Natale sta per esplodere. Da Manuel Aschia è tutto. Al prossimo video. Ciao! Ciao!